Ci siamo. Ok. Buonasera, buonasera a voi che siete qui in presenza, buonasera a voi che siete online, Ciao, benvenuti. Ciao Ciao, ragazzi, ciao, ciao, ciao. ciao. Buonasera, buonasera. buonasera, benvenuti. Sono le 20:41, sono un minuto in ritardo. Oggi 22 luglio 2025, 22 luglio, martedì, per il nostro incontro della settimana, ancora un altro studio, perché abbiamo lo studio lunedì, abbiamo lo studio martedì, abbiamo lo studio mercoledì. Così siamo già preparati. Che dicono che dobbiamo studiare ancora di più, ma comunque già siamo con questa carica bella di informazioni di questo Vangelo, che è di una chiarezza, di una luce, di una... ci porta delle informazioni così ricche che ogni volta che studio sembra che è sempre la prima volta che sto studiando, che sto leggendo. Guarda che ho iniziato a leggere tutto questo quando avevo 14 anni. Figuratevi, ho quanto ogni volta che guardo come se fosse sempre la prima. E è bellissimo. Quindi mi auguro che anche per voi sia un studio ricco di conoscenza, d'amore, e che possa aiutare voi nella vostra vita quotidiana a affrontare le difficoltà con la stessa serenità e lo stesso amore che Gesù ha passato ai suoi discepoli e ha lasciato per noi. Perché questo è lo scopo, è avere la serenità di non lasciarsi trascinare dagli avvenimenti e delle difficoltà, perché siamo tutti studenti in una scuola dove tante volte abbiamo difficoltà e vogliamo mollare, vogliamo uscire, vogliamo smettere, vogliamo non andare più, ma non funziona così. La vita non possiamo lasciare come una scuola, non possiamo lasciare prima di finire la lezione, il compito che siamo venuti a fare. Ok? Quindi buoni studi a tutti noi, che Dio vi benedica, ci benedica. Ringrazio la spiritualità amica che ci segue, che ci intuisce, che ci auxilia, che ci ama incondizionalmente, che è sempre con noi in ogni momento della nostra vita. Ringraziamo, Signore, questa casa sempre di luce. Ringraziamo a tutte le case di preghiera, a tutte le chiese, tutti i centri spiritisti, tutti coloro che pregano e chiedono a un mondo spirituale l'ausilio e la preghiera per amore di nostro Signore Gesù. Così sia. Così sia. Oggi, come avete letto, domande e risposte. Perché so che abbiamo dimenticato di mettere più o meno il tema di questa. Potete fare qualsiasi domanda già che non abbiamo messo un tema. Ma io vorrei vedere, dopo esaurire un po' le vostre domande, non lo so neanche se saprò rispondere a tutti, ma comunque posso dopo chiedere all'universitario, a quelli degli spiriti, sai, gli universitari spirituali posso sempre chiedere. Ma comunque vorrei parlare un po' sulla legge di distruzione. Cosa sta accadendo nel mondo oggi? Come possiamo vedere questo momento di transizione di un mondo di prova e espiazione a un mondo di rigenerazione? Cosa significa passare da un mondo di prova e espiazione a un mondo di rigenerazione? Noi sappiamo che le categorie di mondi già passate dagli spiriti a noi sono 5. Mondi primitivi, dove inizia la vita scoprendo il fuoco, mondo di prova e espiazione che è il nostro, siamo solo al secondo livello. Prova e espiazione, dove noi con la nostra nascita come spiriti abbiamo, Dio ci ha regalato libero arbitrio. In quel processo nostro di evoluzione della primitività abbiamo anche acquisito tanti errori, ma sappiamo che gli errori fanno parte della nostra crescita, ma comunque tanti di questi errori
sono stati causati da noi stessi. E oggi noi, in un mondo di prova e espiazione, dobbiamo espurgare tutto il male che abbiamo fatto, tutti gli eccessi che abbiamo commesso nella nostra vita, tutto ciò che non abbiamo fatto e abbiamo potuto fare, perché noi oggi nel mondo di prove e espiazione sono passati tanti anni in questo mondo, siamo a più di 2000 anni che conosciamo, ancora di più perché quando siamo arrivati in questo pianeta sono più di non lo so, 7 mila anni. Stiamo completando un ciclo della rigenerazione per entrare nel mondo di rigenerazione. In questo periodo noi dobbiamo semplicemente adesso dare l'esame tutto di una volta sola. Se vogliamo andare a un mondo di rigenerazione, che è il terzo livello, noi dobbiamo fare l'esame di una volta sola. Le malattie, tutto, guarisci qua, vieni qui, guarisci lì, vieni là, e una cosa o un'altra, i dissensi, le tragedie, come si dice, disincarni collettivo. Ma perché tutto questo? Vogliamo capire queste cose? Abbiamo come guida, abbiamo il libro degli spiriti con la legge della distruzione che ci spiega benissimo. Abbiamo la Genesi, i miracoli e le predizioni secondo lo spiritismo. Abbiamo questa transizione planetaria in corso e lì dice, prima di ciò, diversi tipi di trasformazioni avverranno nel pianeta per concorrere all'accelerazione di questo processo. Mi fermo un attimo qua e vi do la parola per le domande, se volete fare poche domande. Cic, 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 cic. Provo io, faccio io. Ok. Ma il mondo di rigenerazione, cioè, sarà di nuovo la Terra? Cioè, se noi dovessimo, diciamo, passare di grado, ritorneremmo sulla Terra o andremmo in un altro pianeta, già rigenerato? Sarà, Paolina, la terra, per l'informazione che abbiamo di Chico Xavier e degli spiriti, sarà la terra a rigenerarsi. Tanto che questo processo di rigenerazione già è iniziato da tanto tempo. Ogni cataclisma, ogni situazione che la Terra vive, già è il suo processo della legge naturale di transizione. Tanto che la pandemia è stato un culmine di una rigenerazione accelerata perché la Terra potesse ancora rigenerarsi. Quindi a prescindere da noi, nel senso, a prescindere da quello che facciamo noi, sta a noi poi ritornare in un pianeta sulla Terra rigenerati oppure andare in un altro più scarso, tipo Cappella quando ci hanno buttati via. Okay. Esattamente, come noi sappiamo, Cappella è andata alla rigenerazione. E noi, come siamo stati bocciati, siamo stati mandati alla Terra, che era una scuola che già stava essendo preparata per ricevere gli studenti che non sono riusciti a passare a Cappella. E noi siamo tutti mandati qua, tanto che quando siamo arrivati già c'erano altri popoli qua che vivevano qua, che sono venuti non di Cappella, ma da costellazione di Aldebaran, che sono gli orientali. Loro sono venuti, non hanno passato neanche loro nel loro pianeta, sono stati mandati alla Terra. Quindi la Terra ha fatto di scuola per tanti studenti di altre costellazioni che sono venuti insieme a cercare di avere una coabitazione, a imparare uni con gli altri. Ok? E quindi la Terra sarà rigenerata. Noi della Terra sappiamo che
quelli che saranno, che dovranno lasciare questa terra, che non avranno passaporti timbrado per continuare, dovranno andare a Chiron. Questa informazione, anche già data dagli spiriti, Chiron è un pianeta simile a Terra, con le stesse condizioni di vita della Terra, só che più grande della Terra. Só che in questo pianeta stanno ancora scoprendo fuoco. E accadrà con gli spiriti che saranno esilati lì, perché noi siamo gli esilati di Capella, Edgar Armand. C'è un libro con la storia degli esilati di Capella. Quindi noi come esilati di Capella, adesso gli esilati della terra andranno a Chiron. E come noi siamo arrivati qui, abbiamo la storia di che il paradiso perduto. Cos'è il paradiso perduto se non la sensazione del mio spirito di essere uscita di un posto a quale io sono affezionata e non mi ricordo più? Questa sensazione del paradiso perduto, immaginate noi se Deus me guardi. Oh, Signore, no, scusami, che non mi mandano per forza. Sì, dobbiamo andare a Chiron. Se dobbiamo andare a Chiron, mette già tutti insieme, meglio che andare da sola. Se dobbiamo andare tutti a Chiron, cosa accadrà? Noi arriveremo a Chiron, non c'era internet, non ci sono le facilità della società, non c'è nulla che siamo arrivati oggi ad avere. Lì stanno scoprendo un fuoco. Andremo a vivere in un modo dove la nostra mente, con il velo della dimenticanza, per non farci soffrire tanto, diminuire la nostra capacità di conoscimento, perché noi possiamo riuscire a stare in un mondo ancora primitivo. Perché il male non riuscirà più a restare e neanche andrà a un altro pianeta di rigenerazione? Perché no? Perché il male nel pianeta di rigenerazione non sarà come conosciamo noi. E quindi non esisteranno le malattie, non esisterà la malvagità. Il male sì, ma non come conosciamo. Il male sarà un male minore, più lieve, non un male come conosciamo dell'atrocità, come vediamo, le guerre, le povertà, le malattie, tutto questo sarà estirpato, non esistere, non è sarà estirpato, non esisterà nel mondo di rigenerazione. Quindi a Chiron, quando arriveremo, immaginiamo questo, che il male sono già quelli che sono molto cattivi, gli spiriti come Chico Xavier, già c'è un dialogo che vi farò vedere alla fine qua, dove lui dice che questi spiriti stanno essendo già esilati nella Luna, dove è Hitler. Il spirito della categoria di Hitler è ancora preso nella Luna, perché c'è un pezzo della Luna che è una prigione di sicurezza, dove è isolato da tutto ciò che conosce come questo è castigo, no, per evitare che lui subisca la influenza degli spiriti a quale lui ha fatto male. Se no lui non riuscirebbe a vivere. E quindi, essendo lì, noi sappiamo anche da Umberto di Campos, che è lo spirito del irmão Hicks, che scriveva tramite Chico Xavier, di Valdo Franco, che lui è stato visitato da Gandhi, che in una delle incarnazioni di lui, Hitler è stato suo figlio. E Gandhi ha chiesto personalmente a Gesù la opportunità di visitare Hitler. È l'unico spirito che è andato a visitare Hitler. Quindi, riassumindo, un mondo di rigenerazione sarà proprio la Terra. C'è una domanda di Lina. Lina e dopo Ale. Sono Marisa, scusa. Grazie. Sì. Se ho capito bene, quindi noi andremo a Chiron dove
torneremo all'età della pietra praticamente. Io mi auguro di non andare a Chiron, sto facendo il possibile. Ma chi va a Chiron, scusami? Chi A Chi andrà A Chiron sono gli spiriti che ancora non sono riusciti a perdonare, a fare il bene, a pensare nel bene, a vivere il bene, la carità, l'amore. Ho capito. Questi sono gli spiriti, perché non è un castigo andare a Chiron. Non è un castigo andare a Chiron. Chiron è solo una scuola dove io, come qui, non sono riuscita a imparare, ho avuto l'opportunità di imparare il bene. Come io ho preferito, perché io ho tutti i meccanismi per fare il bene. Ok. Ho tutto il meccanismo per perdonare, come ha detto Gesù. Qual è la password perché io possa timbrare il mio passaporto per andare a un mondo di rigenerazione? Amare il tuo prossimo, amare Dio su tutte le cose, al prossimo come a te stesso. Questo è ancora difficile. Nel mondo di rigenerazione riusciremo, ma perdonare dobbiamo. La carità dobbiamo fare. Perché la materialità non è un mio fuoco, non deve essere un mio fuoco, perché primo Dio di tutte le cose ci sarà dato. Perché se un giorno io sarò in dubbio tra un mondo e la spiritualità, Dio è meglio che io scelga Dio. Perché se io sceglierò un mondo, io rimarrò senza Dio. Ma se io scelgo Dio, con Lui conquisterò il mondo. Okay. Questo ho fatto con Dio, ma è l'amore il mondo. E Dio è l'amore, ma per capire che la spiritualità è il primo piano, sopra ogni necessità nostra. Ok. Va bene, grazie. Caterina, una domanda. Quanto influisce la malattia fisica, intendo fisica, su questo percorso qua, spirituale? Perché una cosa è certa, in molte persone la malattia ti eleva, effettivamente ti fa avere una consapevolezza molto diversa dalla materialità comune a cui si è abituati. Quindi quanto incide la sofferenza fisica, ma proprio non il mal di testa ogni una volta l'anno, ma la malattia, la convivenza con la sofferenza. Quanto incide sul percorso che si farà poi, è chiaro, unito anche a un percorso sicuramente che di cuore è molto è bello, nel senso dove c'è una predisposizione al prossimo. Lina, ogni caso è un caso. Non possiamo generalizzare perché siamo miliardi di persone con esperienze diverse. Ciò che è supportabile per me può non essere per un altro. E è sempre portato in considerazione tutto, perché Dio è amore incondizionato. E quindi, ma una cosa io ti dico, il dolore e la sofferenza sono due cose diverse. Il dolore può esistere, ma la sofferenza è un optional. Una scelta. La sofferenza è un optional, è una scelta di vivere una sofferenza per conto di un dolore. Perché io ho convissuto con persone che avevano dei dolori atroci. Un esempio negli anni. Un esempio di dolore atroce è gli anni. E cosa fa lei? Si ribella contro Dio? Si ribella contro la vita? Parla male di quello? No. Quindi la supportazione con chi io avrò passato questa esistenza, che quello a me è un sfogo della mia anima necessario perché io non lo so cosa ho fatto per oggi avere questa malattia. E quindi non mi interessa neanche cosa ho fatto, mi interessa che Dio mi dice, beati gli afflitti perché saranno consolati. Guardate che questo mondo non è il mondo, non è la vostra casa. Qui è un passaggio. Quindi se io vedo qui come un passaggio, come una prova che devo supportare perché quella prova è necessaria alla mia evoluzione,
io la supporto senza lamentarmi. Certo. Io mi metto a lamentarmi, a sprecare la mia incarnazione, montata nel mio dolore, io ho perso l'incarnazione e lì invece una prova diventerà un'espiazione. Capito. Perfetto, chiarissima, grazie. Ok? E quindi stavamo parlando prima degli esempi che stavamo facendo prima di iniziare la riunione. E veramente, dipendendo di come io affronto questa difficoltà, io sarò pronta o no per entrare in un mondo di rigenerazione. Anche se lì la malattia non ci sarà, ma dipendendo del dolore, delle cose, non esistirà la sofferenza. Io devo imparare a non soffrire qui per poter entrare là, perché là la sintonia di sofferenza non esiste. E se io ho ancora la sintonia della sofferenza, io non posso andare là. Capito, capito, molto, molto, molto chiaro. Perfetto, grazie. Grazie a te, Ale. Allora, un'osservazione, ma in realtà è collegata a quella domanda che ti faccio. Perché ovviamente su quelli sul tirone, che sono all'età del fuoco, ci sarà sicuramente bisogno di qualcuno che abbia delle idee per migliorare le condizioni di vita. Sì? Cioè, non dico per scherzo, ingegneri, fisici, No, ma io... gente tecnici in gamba. Volevo fare questo. Quindi, gli spiriti, la domanda effettiva è questa. Gli spiriti, come si stanno organizzando in questa fase di trasformazione e accelerazione di questo processo? Per selezionare, aspetta, non avevo fatto la domanda su. No, non esistono domande stupide, smettete con questo. Non esiste domande stupide perché tante volte la domanda è necessaria, per questo abbiamo aperto oggi per domande e risposte, perché anche la casa è aperta agli spiriti che hanno dubbi e che vengono a studiare con noi, che hanno anche loro dubbi, perché siamo in un momento di transizione e tanti devono avere delle risposte. Questo che hai chiesto, avete sentito la domanda di Alessandro? Non molto chiara, purtroppo. Mi può ripetere per favore, Alessandro? Allora, su Chiron, ovviamente, essendo nell'età del fuoco, ci sarà bisogno di gente che sia più avanzata. Che ne so, io la butto lì, fisici, tecnici, ingegneri e altri, no? Che migliorino queste condizioni di vita. Allora, la mia domanda era, come si stanno organizzando in questo periodo gli spiriti durante questa trasformazione e accelerazione di questo processo? Cioè, come selezioneranno, come sceglieranno? Non so neanche io bene come sto lavorando sulla domanda, grazie. Grazie a te. Ok. Io esempio sempre della scuola. La Comuni costruisce una scuola fantastica, una scuola bella, una scuola dove quella scuola deve ricevere i bambini che non sanno ancora reggersi da solo. Cosa fanno? Mettono un altro bambino a reggere loro? No. No? Assolutamente no. Quindi devono avere gente capace che auxili. Gente, quanti maestri sono venuti alla Terra prima di Gesù Cristo? Quanti maestri sono venuti sulla Terra in un pianeta arretrato, anche nell'epoca del fuoco, che stavano scoprendo il fuoco, c'erano dei maestri, c'erano quelli che sapevano un po' di più, c'erano quelli che erano intuiti, hanno avuto l'aiuto, perché se no non esiste la evoluzione. Quello che ha chiesto Alessandro, bravissimo, cosa accade? Ci sono ingegneri che hanno l'intelligenza e non hanno ancora la moralità. Cosa faranno? Chiron, andiamo a aiutare là. Perché? Perché lì, con un po' di evoluzione che hanno già vissuto nel mondo reale, che più reale, nel mondo evoluto, si ricorderanno del bene, perché saranno intuiti da questo bene. E ci sono quelli che utilizzeranno per bene la conoscenza che hanno, ma vedranno l'arretramento ancora di quegli spiriti ignoranti che hanno bisogno di capire cos'è l'amore.
cos'è la condivisione, cos'è il bene, e si migliorerà vedendo la necessità di altri di migliorare. Ok. Avete capito come funziona? E lì, perché gli spiriti cattivi andranno lì? Perché arrivando cattivo lì, uscendo da un mondo dove convivevano con persone per bene, con persone amorevoli, con persone che erano persone capaci di amare, anche loro, per più cattivo che siano, hanno un figlio, una figlia, una madre che amano, una sposa, hanno qualcuno al quale loro dedicano amore. Ma loro vivono in un ambiente male, ma con tanti aspetti buoni attorno a sé. Arrivando lì, vedrà delle cose così arretrate, così brutte, che si spaventeranno con quello che stanno vedendo, che è una realtà che magari loro hanno vissuto e passano a non accettare più per la violenza. E lì cambiano. Che siamo stati noi in questo processo. Noi abbiamo fatto la stessa strada. Tanto che oggi noi abominiamo la violenza perché noi abbiamo conosciuto la violenza, che non fa parte più di noi oggi. Ma noi abbiamo conosciuto, se no non saremmo qui. Grazie. Ok? Sì? Come giustificano le guerre che ci sono adesso? Le guerre. Libro degli spiriti. C'è tutto. La legge di distruzione, capitolo 6. Distruzione necessaria e distruzione indebita. La distruzione è una legge di natura. Bisogna che tutto si distrugga perché rinasca e si rigeneri. Ciò che voi chiamate distruzione altro non è che trasformazione, che ha per scopo il rinnovamento e il miglioramento degli esseri viventi. Cosa accade? La guerra, quando noi chiediamo, qui c'è flagelli distruttori, due le morti, andiamo alla item 3, che parla sulla guerra. Domanda 742. Qual è la causa che porta l'uomo alla guerra? La predominanza della forza bruta sulla natura spirituale e l'appagamento delle passioni. Allo stato selvaggio, i popoli non conoscono che il diritto del più forte. Per questo la guerra è per loro una condizione normale. Comunque, mano a mano che l'uomo progredisce, i conflitti diventano meno frequenti perché se ne evitano le cause. E quando essi sono inevitabili, l'uomo sa affiancare all'azione lo spirito di umanità. La guerra sparirà un giorno dalla faccia della terra? Sì, assolutamente. Quando gli uomini comprenderanno la giustizia e praticheranno la legge di Dio, allora tutti i popoli saranno fratelli. Qual è stato lo scopo della provvidenza rendendo la guerra necessaria? La libertà e il progresso. Quindi, abbiamo bisogno della guerra per evolvere? No. Tanto no che lo spirito bellicoso che esiste in tutti gli esseri umani che abbiamo portato, perché siamo nati dalla guerra, quando abbiamo iniziato a scoprirsi come diritti di avere e di non avere, della divisione, abbiamo iniziato a guerriare per avere le cose. E lì tutto per conta del materiale, di difendere il loro territorio, la loro casa, le loro... Invece di condividere abbiamo creato pari ponti, abbiamo creato pareti, muri. E quindi questo per dire, ci ha allontanato. Con questo
la guerra fa parte della essenza primitiva dell'uomo. E quindi, tanto che vediamo oggi, o mondo só non è già in una terza guerra mondiale, perché la grande maggioranza è già andata molto avanti. Se fosse ancora, mettiamo 30 anni fa, si iniziasse una eclosione di guerra, tutto il mondo sarebbe nuovamente in guerra. Perché? Perché tanti avevano ancora questo spirito della disputa che noi vediamo oggi. Quello che sta accadendo come guerra, noi, a nostri occhi è una cosa completamente fora da realtà. Come possiamo ammettere che uno metta una bomba sulla testa di un altro che non sa neanche chi è, che se ci sono bambini, se ci sono donne? Quindi questi spiriti non reincarneranno più sulla terra e non andranno neanche a Chiron, perché dovranno fare un percorso lontano da tutti fino a quando riusciranno a ragionare, a chiedere perdono e a ragionare come uomini da bene, con un cuore disposto a chiedere una nuova opportunità. Ma comunque, quando avranno l'opportunità, non andranno più su una terra regenerata, ma è un pianeta ancora scoprendo il fuoco. Questi sono i capi. Questi sono i capi. Che invece viene ucciso. Quelli che vengono uccisi. Comunque la spiritualità ha tutto. Una delle domande di Kardec agli spiriti era giustamente questa: ma scusa, non esiste un altro modo che l'umanità possa evolvere senza essere con la guerra? Esiste. E già hanno provato di tutti i modi fatti evolvere senza necessità di una guerra. Le pandemie, i flagelli, le necessità, ci sono tanti modi. Ma cosa accade? La domanda Kardec ha fatto allo spirito: ma in questo caso di una guerra soffrono anche quelli che sono innocenti, subiscono male anche quelli che sono innocenti. Tra virgolette, perché non siamo noi? Perché non siamo noi lì in guerra? Perché non siamo noi in guerra? Abbiamo bisogno di questa esperienza? Quelli che, gente, una cosa non possiamo dimenticare: Dio è soberanamente giusto, onnisciente, onnipresente in ogni cosa che esiste su questo universo. Lui sa di tutte le cose, inclusive ciò che vediamo come un male non è stato creato né dagli spiriti né da Dio, è stato creato da noi stessi e noi abbiamo sempre l'opportunità di rifare le stesse strade. E quelli che pensiamo nella innocenza sono quelli che hanno fatto il male e adesso subiscono male perché non sono riusciti a perdonare o perché hanno chiesto come prova la stessa situazione. Perché penso tutti questi morti, questi spiriti restano intorno a noi e ci chiedono aiuto. Io sento, non so. Sì, ma questo non è una cosa, io sento, ok, so che noi siamo in un momento della umanità, gente, dovete capire questo. Noi abbiamo oggi un spirito molto più fluido che quelli che avevamo come primitivi e fino a qualche anni fa, millenni fa. Quindi noi siamo in un processo dove sentiamo molto di più l'energia attorno a noi. Se così non fosse, noi non sentiremo questa emozione fortissima in determinate situazioni e neanche questa influenza spirituale che stiamo subendo. La nostra responsabilità qual è? Educare il mio spirito perché io non entri in conflitto a causa dei conflitti. Perché come un medico che va all'ospedale e va a casa con le malattie dei suoi pazienti, lui può andare all'ospedale a guarire qualcuno?
Noi non possiamo entrare nella sofferenza del mondo perché io non sono Dio, non riuscirò a risolvere e sarà un problema a me perché mi causerà disturbo e anche a chi è con me. Se io devo essere corretta con me e la mia evoluzione, io devo stare attenta a quello che io apro come campo energetico. Ok? Quindi Guido, c'era Guido prima, dopo non sei tu. Guido, Dunque, ovviamente io ne ho un sacco di domande, Caterina. facciamo una che c'è No, due, facciamo due. Una un... me l'hai stimolata appena un minuto fa. Mi Come? senti? Mi sentite? Mi Sì. sentite? Tu ci hai fatto capire in qualche modo che a Gaza gli adulti civili e i bambini non sono vittime, ma in qualche modo anche loro scontano delle colpe pregresse, cioè delle altre vite passate? Guido, non possiamo dire che loro non sono vittime. Ai nostri occhi loro sono vittime, sì. Ai nostri occhi loro sono vittime e noi dobbiamo pregare per loro e dentro del possibile dobbiamo aiutare loro a superare questa fase. Questo con che? Andando lì, non che non risolverò, ma pregando. A quello che è la prova spirituale di ognuno, tocca a loro e a Dio, ma conoscendo quello che la spiritualità ci ha sempre detto, esiste o che? La legge di causa e effetto. Infatti. La legge di causa e effetto. Io non posso dire, non farò nulla come esiste in India. Sappiate che in India esiste ancora che qualcuno una persona cade per terra passando male o sta male, le persone non si fermano a aiutare perché è il suo karma. È quello che volevo dire. Non andare a questo primitivismo perché questo ha mantenuto loro nella povertà e nella ignoranza ancora che non hanno capito gli insegnamenti che hanno ricevuto dai grandi maestri. Quindi non entriamo in questo stesso errore. Lo advento della spiritualità, dello spirito e del consolatore promesso, come ha detto Gesù, io vi manderò il consolatore promesso che vi spiegherà tutto ciò che io non ho potuto spiegare perché non eravate ancora pronti. Quindi il consolatore promesso, come abbiamo saputo, che sono tutti questi spiriti che tramite Kardec ci hanno lasciato questo messaggio, voglio dire che io devo capire che in questo momento io posso aiutare pregando, ma non devo giudicare quello che sta accadendo in momento nessuno. Ok? Perché ognuno sa della sua necessità. L'unica cosa che dobbiamo fare noi oggi è prendersi cura di noi stessi, perché già è un compito gigantesco che noi dobbiamo fare con i nostri difetti. Sono i miei difetti che io devo cercare di combattere. E è quello che io mi sveglio tutti i giorni di madrugada e chiedo a Dio: cambiami, Signore, sondami, fammi una persona diversa, fammi riuscire a affrontare le mie difficoltà, fammi riuscire, Signor Gesù, a essere un giorno alla volta diversa di quello che ero. E è così che dobbiamo fare. Io non posso preoccuparmi se l'altro non cambia, se l'altro non fa la sua parte, se l'altro non vuole sapere. Perché io voglio andare a un mondo di rigenerazione. Quindi non posso, devo aiutare il mio prossimo, ma non posso fare la missione per lui e non posso fare il compito che deve fare lui. Ok? Grazie Guido. Erano due, c'è l'altra domanda, ce n'è un'altra. Scusa. Allora, no, ecco, c'è un problema di fondo in quello che dici, cioè spesso usi il plurale, noi veniamo da Capella, noi andremo su Chiron,
Poi in qualche altro passo parli del personale, del soggettivo. Io ho speso bene la mia vita e ho guadagnato in evoluzione. Ecco, io mi chiedo, questi grandi, come dire, migrazioni, cioè, hanno un senso, diciamo, di gruppo, cioè generalizzano in qualche modo le persone? Perché io non ho capito bene se uno va su Capella, l'altro ritorna su Capella, l'altro va su Chiron, cioè è un destino singolare, personale che ci aspetta o è di gruppo? Non l'ho capito questo. Ok, bravissimo, ottima domanda. Na casa di mio padre ci sono tante dimore, ok? Se io prendo questa spiegazione che na casa di padre mio ci sono tante dimore, quante stelle, quante lucine vediamo su questi pianeti? Miliardi, triliardi, milioni che non sappiamo neanche la quantità che esistono. Só uma escola como a Terra, esistono migliaia di scuole nella stessa evoluzione della Terra. E quindi, in questo momento, noi siamo, ci sono quelli che sono venuti da Aldebaran, ci sono noi che siamo venuti da Capella, ci sono quelli che già erano sulla Terra e sono nati sulla Terra, sono quelli che non hanno vissuto reincarnazione fuori del pianeta Terra. Ok? La prima vita, il primo spirito hanno ricevuto come primitivi sulla Terra. Ok? E quello già sappiamo che siamo diversi. In questo senso, come ha chiesto Guido, può essere che un Chico Xavier, invece di reincarnare su il pianeta, come si dice, di regenerazione, bom, pianeti di regenerazione sono diversi, sono tanti. Per esempio, Chico può scegliere di andare a Capella. Chi ha detto che Chico adesso non è a Capella? Non è, perché lui è venuto da Capella con il dottor Bezerra di Menezes e tutta un'equipe di spiriti che là sono stati anche loro, di certo modo, bocciati, ma già avevano una capacità spirituale molto grande e sono venuti qua. E cosa accade? Quando il pianeta di prova e espiazione sarà un pianeta regenerato, lui può scegliere di restare qua o di andare a un altro pianeta in rigenerazione o anche andare a un mondo primitivo per aiutare. Quanta reincarnazione lui ha avuto? Anche Daniel è stata una delle sue reincarnazioni come profeta Daniele. Quindi, quante reincarnazioni Chico ha fatto sulla Terra che era un mondo primitivo? Quindi noi non sappiamo dove esattamente andremo. Io dico, noi andremo rimarremo qua per un pianeta di rigenerazione o andremo a Chiron, ma io già posso sapere dove vado con il comportamento che io ho oggi. Perché noi sappiamo che il nostro spirito, quando desencarna, è lo stesso spirito che io ho oggi qua. E quindi se io qui sono cattiva, sono brutta, in un mondo di rigenerazione non esiste cattiveria né bruttezza, cosa vado a fare là? Non mi lasciano neanche entrare. Quindi non ho bisogno neanche avere una bolla di cristallo, una palla di cristallo per sapere dove andrò. Io già so dove andrò. Quindi sì, io posso anche scegliere o possono anche chiedermi, come già vi ho detto, di andare a Chiron a portare come figlia mia mamma, mia zia e mia sorella, che sono tre che litigano ancora come un mondo primitivo. E quindi ho detto, non chiedetemi di andare a Chiron a ricevere voi tre come figli, perché io vi piacerò. Ma questo per dire, Guido, noi stiamo scherzando su una cosa che è il nostro futuro evolutivo, perché io posso programmare mia reincarnazione, posso. Io oggi ho capacità per programmare mia reincarnazione, posso, perché noi scegliamo dove, che paese vado a abitare, che lingua parlerò, se sarò uomo o se sarò donna, come vivrò, chi sono i miei familiari. Questa è una programmazione fatta, gente, perché è una programmazione, non esiste a caso nella legge dell'universo, se no non sarebbe perfetto, non esiste a caso. Per questo, Guido,
ognuno di noi com o comportamento che abbiamo, già sappiamo dove andremo. Ok? Agora, adesso, cosa possiamo dire di tutto ciò? Leggiamo un po' cosa dice il libro. Qui, crônicas de Outra-Tumba, no? Crônicas de Além-Túmulo, de Chico Xavier, 1937. Existe uma providência misericordiosa que acompanha o momento evolutivo da Terra e nell'ora esatta dello sconvolgimento sociale della natura, le tombe si riempiono di voci e di rivelazione consolatoria, realizando profecia. Fascismo, ditadura del proletariato, falsa democrazia dovranno sparire nei fragori della lotta, perché la politica spirituale inaugura il nuovo diritto, la nuova legge, il controllo di tutti i fenomeni dell'economia del popolo. L'uomo capirà allora la necessità di un imperativo di pace che sia solidario con il progresso spirituale degli altri mondi. Questa disputa economica, questa disputa di questo spazio è mio, questo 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 ci fa abbrutire e litigare con il mondo, ok? Quindi sono comportamenti che nel mondo di regenerazione noi já andremo lì perché già sappiamo rispettare la proprietà alheia. Quella proprietà è tua, io non entro senza essere invitata, io non mi butto, non prendo quello che non è mio, io non avanzo la mano in quello che non mi appartiene. Lì imparerò a rispettare, non abbiamo bisogno di mura, perché io saprò rispettare il mio prossimo, ok? È diverso di quello che vediamo oggi. Só un attimino che faccio una piccola lettura. Gente, una cosa vorrei lasciare molto chiaro a voi. Non esiste nessun caso di flagelli distruttori, non esiste nessun caso di, come si dice, di guerra che non sia accompagnato da una programmazione spirituale di soccorso. Vi darò un esempio del tsunami di 2004. Quelli tsunami lì, la spiritualità, sapendo di quello che stava per accadere, perché già sapeva dei movimenti degli oceani, già sapevano tutto che stava accadendo dentro dell'atmosfera del proprio pianeta, ha preparato una colonia spirituale apposta che era sopra dove è accaduto il tsunami. Una colonia spirituale di emergenza è stata montata sopra dove è accaduto il tsunami. Ah, ma perché quindi invece di montare questo non è salvato le persone? Perché? Perché in quel caso lì, le persone che erano lì dovevano essere lì, perché non tocca a noi, non è della nostra conoscenza e neanche della nostra ossata preoccuparsi con quello che è la vita di un altro, la programmazione di un altro. Ma comunque la spiritualità ha montato questo soccorso perché le persone che dovevano essere lì sono radunate lì. Esiste non una programmazione di uccidere le persone così, ma la spiritualità organizza, già sapendo che quello è inevitabile, già programma tutti gli spiriti di altre galassie, tutti gli spiriti soccorritrici, tutti gli spiriti che possono aiutare e metterli a servizio di quegli spiriti che sono lì. Accompagnarli nella prova. Accompagnano nella prova. Già che voi non siete capaci di non avere necessità della prova, noi ci siamo. Ok? E quindi questo per dirvi, un accidente aereo con tante persone dentro. Ci sono quelli che non arrivano per imbarcare, sono quelli che cambiano giorno e orario, sono quelli che sono fermi nel traffico e non riescono ad arrivare, quelli che insistono perché devono prendere quell'aereo. Io devo imbarcare, io devo essere lì. Gente, è a caso questo?
La programmazione loro è la stessa? No, come ha detto Guido. A domanda di Guido, la programmazione, un modo di passare è stato lo stesso, ma ognuno vivrà con il momento in un modo diverso. Non esiste a caso, esiste una programmazione. Quindi un incidente in macchina esiste una programmazione? Dipende, ogni caso è un caso. Se io por negligenza bevo, mi drogo e vado a guidare in alta velocità, è un suicidio. E lì la spiritualità fa di tutto per dissuaderci, esiste questa parola in italiano? La spiritualità fa di tutto per dissuaderci di andare a guidare, bere, manda qualcuno, buca la gomma, fa di tutto per non sa dove è la chiave. Ma tu insisti in qualche modo in fare. È colpa della spiritualità? È stato programmato? Quindi noi come adulti che siamo spiritualmente, non siamo qui a casa a ascoltare queste cose. E questa la spiritualità già ci ha portato da 1800. E ci sono tanti casi che accadono, perché qual è il problema del disincarne collettivo? È lo magone che lasciano una società intera. È il dolore che lascia tante volte nei familiari che pensano che quella persona che ha subito quel male è morta in situazione ingiusta. E come noi, studiando la spiritualità, sappiamo che la ingiustizia non esiste, passiamo a vivere quel lutto, ma non più di quanto sia necessario, perché Dio ha detto, voi sapete il giorno che siete arrivati, ma il giorno della vostra partenza e come partirete, voi non sapete. E quindi dovete vivere in modo che quando arriverà il vostro momento, voi siete ok? Quindi questo per dire, c'è un caso che ha commosso il Brasile, raccontato da Divaldo, che è un incêndio in un circo a Niterói, Rio de Janeiro. Un circo immenso, bellissimo, molto famoso. La sua tenda ha preso fuoco. Tutti i bambini che erano lì sono morti. Tanti. I genitori, i bambini, c'erano anche le scuole, la gita scolastica con tutti i bambini. Di Niterói, Rio de Janeiro, potete andare a cercare. Il grande incendio a un circo. E lì tutto il Brasile era di una commozione gigantesca. Hanno fatto un gruppo di preghiera per tutti coloro che sono disincarnati e anche per aiutare quelli che sono entrati nella sofferenza di quelli che erano lì, che non conoscevano neanche, ma sono andati nella sofferenza. Per evitare tutta questa commozione che ha preso tutto il Brasile, la spiritualità, in una lettera psicografata da irmão X, da fratello X, che è Humberto de Campos, ha spiegato, tornando nei secoli, quasi 20 secoli prima, per spiegare che quegli spiriti che noi abbiamo visto come bambini erano gli stessi spiriti da quella epoca di 20 secoli prima, che la spiritualità, che lì loro incendiavano i cristiani per piacere. I cristiani erano incendiati per piacere, per illuminare la notte di Roma. E quindi facevano queste cose. La spiritualità ha passato, ha dovuto vivere ancora 20 secoli per riuscire a mettere insieme tutti gli spiriti che erano in quel periodo per poter fare un'evoluzione collettiva.
Loro erano incarnazioni disperse per 20 secoli, vivendo delle situazioni di difficoltà, fino a quando insieme sono riuscite a riscattare. Perché non aspettavo che loro crescessero e fossero adulti? Perché sarebbe ritardare ancora un'evoluzione che non aveva bisogno di aspettare più tanto. Quindi in quel momento il riscatto collettivo è stato fatto a tutti loro. E lì l'anima si è liberata di quella che era la prova che ha fatto subire altri e i familiari. Ma perché i familiari? Perché i familiari sono quelli che nell'epoca anche loro hanno subito lo stesso dolore, perché noi capiamo il dolore del prossimo quando abbiamo subito lo stesso dolore. Gente, avete capito i dettagli? Nell'epoca di Roma, la spiritualità già ha spiegato che gli spiriti che erano nell'arena, dati ai leoni per essere mangiati per divertimento, quegli spiriti uscivano prima del corpo, lo spirito usciva prima che tutto accadesse. Noi non comprendiamo ancora il disegno di Dio, che non ci lascia soffrire senza necessità. Io posso passare per la prova, ma il mio corpo sarà in prova, non il mio spirito. Giovanna d'Arco non era nel corpo quando era bruciata. Giovanna di Cusa, che è la nostra Giovanna di Angeli, è stata bruciata con i figli a Roma perché era una seguace di Gesù. È stata crocifissa e lì l'hanno bruciata insieme a suo figlio. Quindi lei era in quel momento perché? Perché non aveva necessità di quella prova. E noi tante volte non riusciamo a capire i desideri di Dio nella nostra vita. Gente, poi martedì prossimo, qui in questa casa, faremo vedere il film della vita di Francesca Caprini. Francesca Caprini. Abbiamo visto il cinema, vero? Sì. Abbiamo visto al cinema. E quindi questo filmato non perdete proprio. Quindi non dico altro, continuo qua perché già sto per finire. Questo per dire, noi dobbiamo capire che se io non merito e non devo essere lì, vi ho dato già un esempio che io ero a Vittoria, in Brasile, nel mio alloggio, quando sono uscita con un'amica a cena e tutto, era da 2 giorni che ero arrivata, e avevo messo l'aria condizionata in camera nuova e eravamo lì, siamo arrivate dalla cena e parlavamo tutto il tempo di nostro là, della spiritualità, perché lei era curiosa. E lì chiacchieravamo sul mondo spirituale. Siamo andate a dormire verso le 11. Non ho mai dormito così. Boom! Mi sono addormentata e lei anche, eravamo nel stesso letto, noi due, ci siamo addormentate. A un certo punto mi sveglio con un odore di bruciato, ho detto, mamma mia, hanno installato l'aria condizionata oggi, ma già hanno fatto qualcosa di sbagliato. Mi sono alzata, ho messo un naso nella uscita di... Nostra, puro, brucia l'aria condizionata. Ho staccato il filo, sono tornata a letto e boom, non mi è mai accaduto una cosa così. Quella notte lei mi ha chiesto, Cata, possiamo mettere il telefono in bagno o nella sala? Perché io già da un po' di tempo non durmo con il telefono in camera. Ho detto, non è un problema, proviamo. Ho messo per la prima volta il telefono fuori dalla camera. Ok, ci siamo addormentate. Al mattino io mi sveglio alle 7 che doveva entrare i lavoratori che stavano ristrutturando la cucina. Vado di corsa a aprire la porta dell'area di servizio. Quando arrivo in cucina un odore di bruciato, ho detto, gente, c'è qualche cosa bruciando fuori.
Ho aperto la porta del corridoio fuori dell'appartamento, era tutto nero di fumo, nero, nero. Mi sono spaventato, ho corso dentro, ho chiamato il portinaio, ho detto, Jorge, scusami, c'è qualcosa accadendo qua? C'è qualcuno che ha dimenticato una padella nel fuoco? Perché Donna Catarina, lei è a casa? Ho detto, ma dove sono? Sto impersonando. Ovvio che sono a casa, no? Aí lui ha detto, ma lei non ha sentito nulla? Ho detto, sentito cosa? Ha preso fuoco l'appartamento del nono piano. Ha preso fuoco l'alloggio. Sono venuti 2 pompieri. Hanno svuotato il predio. Erano tutti, tutta la notte, dall'1:30 di notte, tutto fuori dell'alloggio, in mezzo alla strada, con palazzo, bottiglie di amiche che dormivano. E lui era in shock perché anche mi ha detto, lei è scappato di diventare un churrasquinho, come si dice? Un spedino. Aí ho detto, come? Ah no, scusami. Ma ho capito quello che ero. Io ero 14º. 14. Io ho detto, ma cosa è accaduto? È bruciato tutto l'alloggio del nono piano. Ha preso fuoco. Ho detto, ma adesso non c'è nessuno nel palazzo, solo lei. Io che sono in portineria, nessuno può salire nel predio, in quanto i bombieri non fanno tutte le verifiche delle alloggi, perché è stato, non lo so se la signora è l'aria condizionata che ha preso fuoco, l'aria condizionata. Io ho detto, ok, bene, adesso io sono qua e rimarrò qua, quindi va bene così. E lì cosa è accaduto, gente, in quel momento? La spiritualità, se io fossi morta, il predio avesse preso fuoco, io fossi morta, la mia famiglia sarebbe ancora oggi a piangere che io sono morta bruciata in un incendio, ma come no? Lei è così, è cosata, ovvio che ci sono sempre quelli che parlano male, la strega, ma comunque, gente, questo sembra strano, ma a me è stata una comprovazione d'amore, di una prova di quello che stavo dicendo alla mia amica. Abbiamo avuto la comprovazione di ciò che parlavamo. E quindi il mio spirito, se fosse lì, no, il mio spirito non era lì, perché come puoi non ascoltare 2 pompieri, 2? Ha detto che hanno bussato nella porta perché hanno visto mia macchina in garage. Hanno quasi messo la porta giù e hanno dedotto che non c'era nessuno perché era in opera l'alloggio, no? Stavo ristrutturando la parte della cucina, ho detto non mi è andata a dormire dalla mamma. Per questo guardiamo il nostro giudizio di quello che non conosciamo e cerchiamo nelle scritture, nel Vangelo, in Gesù Cristo, quello che abbiamo bisogno come conoscenza. Perché è l'unica, conosce la verità e la verità vi tornerà liberi. Dov'è che posso trovare questa verità? È Lui l'unico. Io sono la via, la vita e la verità. Nessuno viene a Padre se non tramite me. Questo per dire, io ho tutti i meccanismi per affrontare le difficoltà di questa vita, ma io posso scegliere cosa fare con le informazioni che ricevo. Qui siamo sì molto vicini a una grande trasformazione planetaria. Le calamità sociali, spirituali, emozionali e fisiche si troveranno dappertutto nel pianeta. Chico Xavier ha parlato questo nel 1995 durante una intervista. Quindi sono le forze del male saranno qui. Sono arrivati tempi in cui le forze del male saranno costrette a abbandonare le loro ultime posizioni di dominio negli ambienti terrestri. E i loro ultimi trionfi saranno un impegno
di una reazione temeraria e infelice, velocizzando la realizzazione delle oscure predizioni che pesano sopra il loro impero fallibile. Noi sappiamo che tutti gli imperi sono fallibili. Tutto che è stato costruito sulla terra, il potere, quando si sente troppo poderoso, troppo pieno di sé, è il momento di disfare tutti e di iniziare. Facciamo un reset. Qui una Chic Xavier con Eigorino, il nome di questa signora, chiedendo: senti i pianti, le loro lamentele, non senti? Di chi, Chico? Non capisco. E lui mi spiegò: gli spiriti ribelli legati al male vengono espulsi dalla terra. Con il permesso di Gesù, i benefattori spirituali li portano sulla luna. Da lì vengono condotte in un mondo molto inferiore al nostro. Medianicamente, sento il loro pianto, notando il mio stupore, concluse: la luna è una piattaforma della terra. Anche tu senti lamenti, vero? Lei: no, Chico, non sento nulla, meno male. Ma agora immaginate la medianità di Chico, che stava sentendo il pianto e il timore di quelli che già devono lasciare la terra. Espiritualmente, l'apertura del suo canale sente questo lamento. Quindi non sono inventati da noi queste cose. Transizione planetaria è un studio che voglio fare, perché siamo riusciti a fare la traduzione appunto, c'è questo libro anche in italiano che è molto bello. E quindi siamo nell'apice iniziale dei tempi nuovi, in cui la scienza svelerà per noi il futuro immenso davanti all'universo. Qui è Chico, adesso, verso dove andiamo? Emmanuel afferma che la Terra sarà un mondo rigenerato intorno all'anno 2056. Quindi, lettera di Chico a José Gonçalves: penso che nel 2057 le nostre fondamenta saranno già più solide. La scienza avrà preso coscienza di compiti più ampi e, con l'aiuto di Dio, darà una mano forte alla religione per le nostre conquiste definitive dello spirito. La Terra avrà sofferto ancora un po', probabilmente con le guerre e i rinnovamenti che inevitabilmente verranno, e proprio per questo si rivelerà più comprensiva e più bella. Quindi la nuova rigenerazione, dovendo fondare la era del progresso morale, si distingue per un'intelligenza e una ragione generalmente precoce, aggiunta a un sentimento inato verso il bene e verso le credenze spiritualistiche. È il segno inconfutabile di un certo grado di evoluzione acquisita nel passato. Gli spiriti che stanno nascendo adesso, i bambini che pregano, i bambini che vedono le immagini di Gesù e si piegano davanti, le bambine che parlano con Dio, che parlano con gli spiriti. E questa nuova generazione sta venendo già con un bagaglio spirituale e morale molto più avanzato per aiutarti ancora nel mondo degenerato. Senza la migrazione, la partenza delle spiriti ritardate, sarebbero stati necessari secoli, forse migliaia di anni per arrivare al risultato che un mezzo secolo sarà sufficiente per realizzare. Ossia, per il cambiamento che ha necessità, si lascia noi come siamo, saremo repetenti tutta una vita. Quindi viene un cambiamento grosso e farci evolvere più velocemente. Quindi adesso, Marica, Posso? per favore. Sì, poi devo fare una domanda che era un po' che aspettavo. Allora, in quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: come il Padre ha amato me, anche io ho amato voi. Rimanete nel mio amore. Se osserverete i miei comandamenti, rimarrete nel mio amore, come io ho osservato i comandamenti del Padre mio e rimango nel suo amore. Vi ho detto queste cose perché la mia gioia sia in voi e la vostra gioia sia piena. Questo è il mio comandamento,
che vi amiate gli uni gli altri come io ho amato voi. Nessuno ha un amore più grande di questo, dare la sua vita per i propri amici. Voi siete miei amici, se fate ciò che io vi comando. Non vi chiamo più servi, perché il servo non sa quello che fa il suo padrone, ma vi ho chiamato amici, perché tutto ciò che ho udito dal Padre mio l'ho fatto conoscere a voi. Giovanni 15, 9, 17. Grazie Marica. Posso fare una domandina? C'è ancora tempo? Só un minutinho, quindi chi c'era la Concetta davanti a te? Conce. Ah, ok. Credo che l'hai detto poco fa la risposta. Era quando ti è stata fatta la domanda se ci sarà un mondo senza guerre, hai detto sì, ma la mia domanda era: ma è un tempo indefinito o è ogni volta che c'è l'evoluzione di pulizie? Non so se la mia domanda è, cioè non c'è il tempo, ci ho capito finito, perché poi da quello che abbiamo letto poco fa ho capito meglio, dove parla del 2057. Sì, ho capito. In realtà cosa accade? Noi siamo ancora in un mondo di prove e espiazioni. Se la nostra evoluzione non passerà da una guerra, noi avremo una evoluzione molto più veloce di quella che aspettiamo noi. Se noi entreremo in guerra, solamente, come si dice, appresseremo, come si dice, non appressare, Sì, velocizziamo. Velocizziamo, grazie Katia. Velocizziamo quel processo di separazione a quale accadrà comunque, perché la terra deve rigenerarsi o con noi o senza di noi, con il nostro volere o senza il nostro volere. Quindi se non sarà una guerra, comunque ci sarà la propria terra che farà la rigenerazione con tutti gli avvenimenti vulcanici, tsunami, terremoto, la propria natura farà questo cambiamento. Quindi se è la natura a fare, meno male, perché la natura farà, non siamo noi che abbiamo creato la guerra. E quindi, ma noi non sappiamo ancora fino a che punto la umanità arriverà. Ma come ha chiesto tu, la guerra è sempre necessaria in un mondo di rigenerazione, in un mondo primitivo, sì. O in un mondo di prova e espiazione, in un mondo primitivo, sì, perché siamo ancora primitivi. In un mondo di rigenerazione, il cuore celato alla guerra non entra. Ha una barriera energetica. Se io voglio fare la guerra, io non potrò mai energeticamente entrare in un mondo di rigenerazione. Ok? Un mondo di rigenerazione. E poi la guerra è una parola che è un passato molto longínquo che noi non ci ricorderemo neanche. Solamente dal punto di vista che mundo di prove primitivo, mundo di prove e espiazione, rigenerazione, mundo di felice e mundo di tosi. Quando saremo ancora nei mondi molto più avanzati, vedremo i nostri fratelli più piccoli facendo la guerra, ma lì già saremo in una tale evoluzione che saremo a aiutare anche noi in questo processo evolutivo. Ok? Grazie. Marica, scusami amica, dimmi. Allora, no, io volevo, visto che prima hai parlato di una cosa che mi ha ricordato una cosa, che un giorno parlavi del campo, l'apertura del campo magnetico della persona, no? Io volevo sapere, ma la guarigione del corpo fisico che viene praticamente coadiuvata dalla guarigione spirituale, stiamo parlando ad esempio di quello che fa Eliane, per esempio, no? Cioè questo ha un suo, diciamo, una sua finalità evolutiva proprio per riuscire a portarci diciamo, nel pianeta di rigenerazione? Cioè, come avviene questa cosa? Cioè, questa apertura del campo magnetico, che cosa accade? Ecco, vorrei sapere questo.
È un po', non ho capito bene in che senso l'apertura del Allora, la guarigione di una persona che è molto malata, ok? Che grazie all'aiuto spirituale e quindi diciamo a persone come Eliane, diciamo il dottor Fritz, eccetera, che praticamente riesce a curare il corpo, ok? Questo fa parte di un processo evolutivo anche per chi deve andare, diciamo, nel pianeta di rigenerazione, oppure una cosa solo limitata, diciamo, a dove siamo noi? Com'è? Come deve essere vista questa cosa? E poi com'è questa apertura del campo magnetico? Cioè come funziona l'apertura del campo magnetico della persona? Perché un giorno tu mi hai detto che quando una persona attraverso diciamo, l'intervento spirituale viene aperto il suo campo magnetico, possono emergere i problemi che ha e possono essere sanati. Io avevo capito così. Quindi volevo capire un attimino bene questo meccanismo, se puoi spiegarlo, oppure magari un'altra volta. Sì, dimentichi il campo magnetico, nel senso che stai... Ho capito quello che stai dicendo tu. Dimentichi questa apertura del campo magnetico, come hai detto. Ok. In realtà, pensiamo nell'energia che abbiamo noi. Se io, gente, devo fare un percorso dove questo percorso io devo essere con o spirito più fluido possibile. Se io ho delle mazzelli del corpo, delle situazioni che devo spurgare, perché io non devo contare sul mio corpo, io devo prendere in considerazione il mio spirito. Non è il mio corpo che deve guarire, è il mio spirito. Prima differenza è lì. Per esempio, un caso come Eliane, che ci sono tanti di provazione come Eliane che sopportano dolore atroce sulla terra e ancora lavorano per il bene. Non sto dicendo che è il caso suo, ma Sì, esistono casi, in che senso? Che questo spirito per evolvere avrebbe dovuto ancora fare 300 anni, 400, 500 anni di reincarnazione. Ha scelto prendere tutto di una volta sola in questa incarnazione per fare un salto per un mondo di rigenerazione. Tutto ciò che doveva espurgare sta vivendo oggi attraverso la carità che fa, malgrado tutte le sue malessere del corpo. Avete capito? Quindi, para che io passi e faccia un processo di evoluzione spirituale, perché il mio corpo può essere deformato, sopra sotto, pieno di piaga. O importante non è il mio corpo, ma il mio atteggiamento spirituale riguardo a come mi vedo nello specchio. E lì dice, ma ho vissuto tutta una vita con tutte quelle piaghe sul mio corpo, non mi sono mai lamentata, non mi sono mai portata l'odio, rabbia, o la famiglia mi ha abbandonato perché avevo quella malattia, mi hanno trascinato come San Francesco prendeva cura dei leprosi che erano allontanati dalla società. Quegli spiriti fra i leprosi che non si sono lamentati, anche senza sapere di un'incarnazione anteriore, hanno accettato quella malattia e hanno vissuto questo periodo in un modo, della condizione che gli ha fatto fare. Cosa accade con quello spirito? È stato guarito o no? Malgrado morire ancora con tutte le piaghe del corpo, lui andrà o no nel mondo di rigenerazione? Penso proprio di sì. O che noi non possiamo vedere da guarigione, gente, è la guarigione fisica. Perché io del mio fisico posso non guarire, ma guarirò dell'anima. Mi ha ricordato adesso, chiedo la vostra pazienza, un minuto, io mi ricordo adesso di Valdo Franco, quando era più giovane, è andato da un signore che è stato chiamato a casa di questo signore,
amica, la sua sposa era amica della sua mamma, ha chiesto a Divaldo di andare a fare il passe a questo signore. Questo signore, Divaldo ha detto che è arrivato davanti a lui, ha visto il suo campo energetico che aveva diversi tumori già tutto disseminato no corpo. E Divaldo ha detto, santo Dio, cosa faccio? Come posso aiutare questo signore? Cosa faccio? Aí lui era così giovane che ha detto, dottor Bezerra, lui guarirà, dottor Bezerra ha detto, sì, mio figlio, non si preoccupi, lui guarirà. Aí Divaldo, ai, che benedizione. Passi. Ha detto che só mancava cantare, e ha fatto, non come facciamo noi, ha detto che ha fatto a ballare, non cantare, e ha fatto passe a questo signore, ha detto, signora, aí la signora Divaldo, meu marido guarirà, non si preoccupi, seu marido guarirà, domani alle 10 di mattina sarò qui novamente per fare passe a lui. Ha detto lui che arriva tutto felice, pimposo, esce del bus, quando guarda andando verso la direzione a casa, vê tutto un sistema di funerale, ha detto, santo Dio, è morta la moglie di lui? Se lui è morta la moglie. Aí è entrato, è arrivato, aí c'era il carro funebre fuori, c'era la barra sopra il tavolo in quella epoca, né? Quella lì. Quando lui guarda, c'è la moglie vicino a lui che guardava così il suo marito. Quando ha visto Divaldo, disse, Divaldo, lui è guarito, guarda. Come mai mi dici che lui guariva? Aí davanti a tutti Divaldo disse che ha detto assim, mas eu sou Bezerra, como é que mi fa fare una figura di questa? Lei ha detto che lui sarebbe guarito. Sì, Divaldo, hai capito? È morto. Adesso è vivato. Quello che doveva passare è passato, adesso lo spirito è guarito. Lui intendeva lo spirito. Aí Divaldo, adesso mi passa. Quando o doutor Bezerra dice, no, meu filho, non si preoccupi, lui guarirà. Já lo so che non. Vediamo cosa possiamo fare. So che lui sarà. Vediamo cosa possiamo fare. Si dice che è guarito, dimentica. Quello che ho detto da mio fratello, che ha vissuto 52 anni con una malattia, ma non si è mai lamentato, ha vissuto per la carità, ha vissuto la sua vita, non ha mai chiesto nulla a nessuno, ha vissuto tutte le sue difficoltà grandissime che oggi mi viene magone di non essere stata ancora più vicina a lui in tutta la sua esistenza. E semplicemente quando sono andata da lui, che lui ha detto sono guarito, ho detto è l'ultima volta che vedo mio fratello. E è morto un mese dopo. Giustamente quando lui ha detto sono mia sorella, ho una novità per te. Dio mi ha guarito, io sono guarito. C'è un pastore della chiesa mia che mi ha fatto un trattamento e mi ha liberato. Ha detto che io non ho bisogno più di prendere medicina, non ho bisogno più di nulla, sono guarito. Ho detto, ho capito. Quindi questo per dire, è sempre così? No, perché la missione di lui era con quegli spiriti ossessori, è diversa di una malattia del corpo. La sua era malattia spirituale. Ok? Ok, Marica? Sì, sì, ok, va bene, grazie. Quindi, perché io vada a un mondo regenerato, io devo avere. Io non posso andare a fare un viaggio no Polo Norte andando con un costume dal Brasile. O no? Quindi io devo prepararmi per andare lì. Tanto che la natura è così perfetta che quelli che nascono qui nel paese freddo, io ho sentito la mia difficoltà, che è diversa, perché io sono nata in un paese che la temperatura massima d'inverno erano 24-26 gradi. Quindi la mia formazione nasale, fisica, non è di quelli che vanno in giro con i bambini nei passeggini recém-nato, tutto coperto con il naso fuori, perché lui già inizia da piccolo a respirare
l'aria gelida, a quale già si abitua, ma non una persona che arriva a fare vacanza in un paese freddo, esce tutta coperta con il naso fuori, il giorno dopo non ho a letto perché ho la sinusite o male alla gola, perché tramite il naso mi ha infezionato tutto. Quindi anche lì dobbiamo capire, Dio non dà il freddo, Dio dà la coperta d'accordo con il freddo che dobbiamo passare. E nessuno di noi nella umanità oggi può dire che non ha mai ascoltato l'insegnamento di Gesù Cristo. Posso non volere vedere, non accettare, ma non è un problema, perché il momento arriverà a tutti, perché noi siamo qui per essere dell'atomo all'arcangelo. E dell'atomo all'arcangelo vuol dire che io posso fare tante quante incarnazioni siano necessarie perché io arrivi all'arcangelo, perché Dio ha bisogno di noi. Ha bisogno di noi per aiutare nella creazione di tutto questo universo. Nella manutenzione, non la creazione, che la creazione è solo sua. Nella manutenzione dell'universo. Perché? Perché se immaginiamo che ogni essere infimo, vivo che esiste su questa terra, un giorno sarà come noi. Dio ha bisogno di tante volontari. Siamo pronti o no per essere volontari? Questo è un momento. Siamo i lavoratori dell'ultima ora. E dobbiamo prendere questo sul serio, con amore. Perché presto avremo tutto il mondo che vogliamo noi, ma dobbiamo costruire noi questo mondo. E è qui, nel mondo di prova e espiazione, che riusciremo a provare che siamo in grado di andare a un mondo migliore. Grazie amici, grazie a tutti, scusatemi il ritardo, sono 22:07. Grazie. Chiedo scusa, non ho sentito tutti per le domande, ma avendo necessità anche di parlare di quello che sono venuti loro a portare a noi, di conoscenza mai scritta come avete letto, è molto più bello. Se volete conoscere ancora di più, leggete la Genesi. La Genesi c'è scritto tutto ciò che l'umanità ha passato e sta passando e dove arriveremo, come dobbiamo fare per arrivare. È bellissimo. Il Vangelo è la nostra pillola di tutti i giorni. Ok? Grazie amici, Signor Gesù Padre amato. Ringraziamo per questa opportunità di studio. Ringraziamo a questi spiriti benevoli, angeli guardiani, spiriti protettori che ci guidano, auxiliano, che ci amano, che sono sempre con noi a aiutarci, Signor Gesù, a vincere un giorno alla volta. Che possiamo, Padre amato, svegliarsi al mattino ringraziando l'opportunità di vedere, di sentire, di ascoltare la natura, di ascoltare, Signor Gesù, tutta questa musica delle alberi, dei passeri, degli uccelli che cantano per illuminare la nostra giornata. Che possiamo ringraziare la bellezza dei nostri occhi che possono vedere la bellezza che abbiamo attorno, Signor Gesù. Che possiamo, Padre amato, ringraziare le braccia che abbiamo, che possiamo abbracciare, possiamo stendere la mano a qualcuno, Signor Gesù. Ringraziamo, Padre amato, per le nostre gambe che possono camminare. Ringraziamo che possiamo correre e ballare, ma chiediamo anche per coloro che non possano fare le stesse cose che noi oggi siamo capaci di fare, perché sappiamo anche che un giorno anche loro faranno quello che facciamo noi. Per questo, Signor Gesù, non abbiamo nulla da chiedere, solo da ringraziare. Che possiamo sempre, Gesù Cristo, meritare il vostro ausilio e la vostra benedizione. Auxiliaci, Padre, e allontanando da noi i nostri cattivi pensieri, che possiamo imparare a cambiare, Signor, sintonia, per sintonizzare non con il lato brutto della vita, ma che possiamo sintonizzare, Signor Gesù, con la bellezza che ci hai lasciato.
che possiamo pensare non alla morte tua, Signor Gesù, che ci sentiamo abbandonati, ma con la resurrezione che ci ha dato, Signore, la speranza di che tu hai passato por tutte le prove che stiamo passando noi. Benedici, Signore, tutte le colonie che amparano e sostengono i sofferenti di questa terra, che possano anche loro svegliarsi, Signor Gesù, per la grande novità di questo nuovo mondo, che possiamo tutti insieme rendere grazie a Dio. Così sia.